furti nella Marca, sono almeno una decina le case prese di mira dai ladri a Ponzano, dove ci sono apprensione e paura. Un 72enne si è trovato i delinquenti davanti in un'altra casa, cani presi a bastonate. I due 22enni scomparsi da Vigonovo e Torreglia, ricerche anche nella Marca, nel Bellunese e al confine con il Friuli. Ore di angoscia per la sorte di Giulia Cecchettin, scomparsa da sabato sera insieme all'ex fidanzato Filippo Turetta. Trovate sulle tracce di sangue nella zona industriale di Fossò il racconto dello zio di Giulia. Un vicino ha riferito che lui l'ha trattenuta in macchina e lei ha urlato, poi l'appello, chi vede la targa ci avvisi. Era stato arrestato per mafia e percepiva dal 2019 il reddito di cittadinanza senza averne diritto, denunciato dalla Guardia di Finanza di Conegliano, un pluripregiudicato residente nella Marca. In attesa, a giorni dall'inaugurazione della nuova cittadella della salute di Treviso, l'USL 2 fa il punto sulla carenza di medici e sulle liste d'attesa. In 3 anni 59 nuovi primari nell'USL 2. Autonomia, la legge sta per approdare in Parlamento, soddisfatto il leghista Stefani, presidente della Commissione per l'attuazione del federalismo, all'inizio di una settimana che definisce determinante. Folla alla fiera di San Martino, migliaia hanno scelto il centro di Belluno per il tradizionale appuntamento d'autunno legato alle celebrazioni del Santo Patrono. Buonasera, ben ritrovati con le notizie da Treviso e provincia, questi i titoli, ma subito vediamo insieme il sondaggio di questa sera che riguarda la situazione della sanità e le dichiarazioni lasciate anche ai nostri microfoni da Flavio Tosi. Questo è il quesito: crisi sanità, liste d'attesa e rette RSA, ragione Tosi. 0422 16 26 691 se la risposta è sì, 0422 16 26 690 se la risposta è no, la chiamata è gratuita. L'esito del sondaggio questa sera nel corso di Ring. Ma partiamo subito con la cronaca e con l'allarme furti nella Marca. Questa volta ladri scatenati a Ponzano, almeno una decina le case prese di mira. Naturalmente in paese c'è paura e apprensione, tante le storie raccolte come quella di Adriano Torresan che si è trovato i delinquenti 4 proprio davanti agli occhi. Faccia a faccia, a 3 metri erano tutti 3 di colore. E mi hanno detto stai calmo, tranquillo che non succede niente. Sono 4 i ladri che Adriano Torresan, 72 anni, si è trovato davanti venerdì sera verso le 8 in via Ciardi a Ponzano. Il comando era appena entrato in azione nella vicina abitazione della figlia, in quel momento assente. A portare fuori di casa Torresan l'allarme scattato qualche istante prima. Io ho detto cosa fai qua? E lui mi ha detto siamo qua un attimo, andiamo via. E sono venuti fuori affari di 10-15 secondi, sono usciti perché lui li ha chiamati sul suo modo di parlare che hanno, perché lui parlava l'italiano, questo qua, gli altri non so, 4 contro 1. Magari c'avevi qualcosa, ma forse è stato meglio così perché non si sa mai cosa può succedere con quelli là. I delinquenti hanno colpito in tutto il vicinato alla ricerca spasmodica di contanti. Nel mirino anche i salvadanai di alcuni bambini. Hanno preso i soldi che erano i salvadanai dei bambini e hanno cercato l'oro. Hanno preso quello che hanno trovato. In altre case dove non hanno trovato niente hanno preferito distruggere la casa e infangarla proprio per disprezzo dell'abitazione, del valore che ogni persona invece ripone sui propri beni. Dopo via Ciardi la banda si è spostata tra i campi di Merlengo in via San Bugo, dove si sono mosse la pattuglia della polizia locale e i carabinieri, una vera e propria mobilitazione. Sono arrivati da Nervesa, da Volpago, da Montebelluna e si è giunto anche un mezzo da Treviso. Nel frattempo i malavitosi sono spostati in area nord, in via San Bugo. Lì si è tentato anche di preparare una trappola, ma sfortunatamente nel buio e nel fango dei campi si sono dileguati. La zona è nel mirino. Casa Torresan, per esempio, è stata visitata dai ladri meno di un anno fa. Mia figlia ha detto che adesso o vende la casa perché ha paura, è da sola, o vorrebbe mettere le inferriate, quelle là esterne, di ferro, così per darci un po' di tranquillità, ma se vogliono ti fregano lo stesso. E come avete sentito, i delinquenti, dopo essere stati in via Ciardi, si sono spostati in via San Bugo, hanno spiato i nostri movimenti, dicono i residenti. In un caso hanno portato via la cassaforte e picchiato i cani. Andai basso in mansarda, dappertutto, era balzato fuori tutto.
tutte le cassette della battaglia, tutto quanto i vestiti di mia moglie che è mancata 3 mesi fa. È tutto. Sono stato molto male. Sì, così è stata. C'è una profonda amarezza nelle parole di Carlo Feltrina e non certo per i 200 euro sottratti dal portafogli tenuto in soggiorno. I ladri gli sono entrati nella sua casa di via San Bugo venerdì sera approfittando di una breve assenza. L'80enne era poco distante nella casa del figlio dove era stato a trovare la nipotina. Per la nuora Jenny ci sono pochi dubbi. Secondo me comunque controllavano perché sapevano già dove andare, cosa fare e sapevano molte cose, ecco, le abitudini magari appunto delle persone, cosa fanno, perché è impossibile che in quei 10 minuti loro abbiano un quarto d'ora, abbiano azzeccato il momento giusto. Dopo l'abitazione di Feltrin, i delinquenti hanno fatto irruzione dai vicini di casa. Solo per un attimo Ilenia Martini e il fidanzato non se li sono trovati davanti. Ho aperto la porta di casa e mi sono trovata la finestra davanti a me completamente aperta, rotta, sradicata. Guardando la finestra ho visto le pile che si allontanavano per i campi e in quel momento, vedendo anche la terra per terra, il disastro che c'era, ho realizzato che erano entrati i ladri. In casa in quel momento c'erano i cani della coppia, ancora oggi impauriti. Con ogni probabilità sono stati malmenati con questo bastone. Lo spazzettone proprio l'abbiamo trovato a fianco all'ulivo, proprio dove Dante stava abbaiando incessantemente cercando di avvisare che c'erano persone dentro casa, quindi gli hanno anche tirato lo scoppettone. Trovata nei campi la cassaforte, circa 3.000 gli euro asportati più qualche gioiello. I fori sulla finestra parlano di una banda di professionisti. Nel 2014 i ladri avevano colpito anche l'abitazione adiacente del padre di Ilenia, che venerdì, sentito il lamento dei cani, è intervenuto. Qua è aperto, vanno per i campi là, i carabinieri là negli inseguiti, ma si buttano per terra, non c'è niente da fare, non li prendi. Ci vuole più controllo secondo il mio punto di vista, dopo poverini, fanno loro quello che possono. Veniamo alla vicenda di Giulia Cecchettin, scomparsa da sabato sera insieme all'ex fidanzato. I vigili del fuoco del nucleo regionale del Veneto stanno sorvolando da stamane con un elicottero le province di Treviso e Pordenone per accertare i presunti avvistamenti segnalati in relazione proprio alla scomparsa dei 2 ragazzi. Al momento le ricerche però non hanno dato alcun esito e si continua a cercare i 2 ragazzi a 360 gradi in tutto il nord-est. Trovate tracce di sangue nella zona industriale di Fossò, nel Veneziano, mentre si continua a cercare l'auto guidata dal ragazzo e arriva l'appello dello zio di Giulia. Chi vede la targa ci avverta. Filippo e Giulia, fatevi sentire, noi vi aspettiamo a braccia aperte, qualsiasi cosa sia successa. Noi siamo pronti ad accogliervi come prima e anche meglio. È l'appello disperato dello zio di Giulia Cecchettin a lei e l'ex fidanzato Filippo Turetta, di cui non si hanno più tracce da sabato sera. La famiglia, il papà, il fratello di 17 anni e la sorella di 26 di Giulia, perché la mamma è mancata un anno fa, escludono la fuga volontaria, anche perché la ragazza deve laurearsi a giorni. A Filippo mancano invece solo pochi esami, secondo quanto ha riferito un suo amico, Luca, che conferma la fine della relazione tra i due lo scorso agosto. Il 22enne aveva sofferto per la rottura, ma sembrava essersi ripreso e i 2 erano rimasti in buoni rapporti, come conferma lo zio della ragazza. Erano rimasti amici e si frequentavano anche nell'ambito universitario, probabilmente anche si aiutavano un po' negli studi. Ultimamente Giulia aveva un po' abbandonato l'aiuto nei suoi confronti perché giovedì prossimo è prossima alla presentazione della tesi di laurea, c'era la festa organizzata. Sabato sera però, dopo essere stati alla Nave de Vero a Marghera, i 2 avrebbero litigato verso le 23:15 in un parcheggio di Vigonovo, poco distante dall'abitazione di Giulia in via Aldomoro. A 50 metri da casa, a quell'orario, una persona che stava fumando nel suo poggiolo ha sentito delle grida di dolore, di richiesta anche un po' di aiuto da parte di una ragazza. La macchina individuata sembra essere quella
che sappiamo guidare Filippo. Sono stati chiamate le forze dell'ordine, ma la macchina si è dileguata, è una donnina di casa, si è presa l'incarico di seguire la sua famiglia oltre agli studi. Insieme alla nonna teneva in ordine la casa, la Sono ore di angoscia per le famiglie dei due ragazzi. Il papà di Filippo, accompagnato da un'altra persona, è stato ascoltato nel primo pomeriggio dai carabinieri di Teolo. I genitori, residenti in centro a Torreglia, si sono chiusi nel silenzio, mentre continuano le ricerche a 360 gradi. Il prefetto di Venezia ha attivato il piano per le persone scomparse e le ricerche dei carabinieri si stanno concentrando, oltre che in provincia di Venezia, anche nel Trevigiano e nel Pordenonese, dove sarebbe stata avvistata l'auto guidata da Filippo, grazie agli occhi elettronici dei dispositivi di lettura targhe installati in molti comuni. I vigili del fuoco stanno sorvolando la zona con l'elicottero, mentre i carabinieri hanno messo in campo anche i reparti speciali, unità cinofile e cani molecolari per la ricerca di persone del nucleo cinofili di Torreglia. Questa mattina il sopralluogo della Scientifica nella zona industriale di Fossò, poco distante da Vigonovo, dove sono state trovate delle chiazze di sangue. Nel tardo pomeriggio le ricerche si sono allargate anche nella zona di Trento e Belluno. Di qui l'appello dell'associazione Penelope che segue la famiglia di Giulia. Focalizzatevi a vedere questa macchina, un grande punto di colore nero e la targa che abbiamo elencato in locandina, che magari vi posso anche comunicare. Il numero della targa è F di Firenze, A di Ancona, 015 Y e di Empoli, quindi guardarsi intorno. Nel prossimo servizio ricostruiamo queste ultime ore. L'ultimo contatto risale al sabato sera, da allora prima il telefono di Giulia Cecchettin, 22 anni, studentessa di ingegneria prossima alla laurea, poi quello di Filippo Turetta, coetaneo di Giulia e suo ex fidanzato, sono staccati. Sono stati insieme sabato. Nel tardo pomeriggio Filippo è uscito dalla sua casa di Torreglia, ha salutato i genitori ed è andato a Vigonovo a prendere Giulia. Una serata di spesa alla nave De Vero di Marghera, la cena, un messaggio di Giulia alla sorella, poi un cittadino che ha chiamato il 112 li avrebbe visti a 50 metri dall'abitazione di lei nel territorio di Fossò intorno alle 23:15. Erano a bordo di una Fiat Grande punto nera, l'auto di lui, da dove avrebbero sentito le urla di una ragazza forse trattenuta in auto, della concitazione, tanto da avvisare i carabinieri che giunti sul posto però non avrebbero più trovato traccia dei giovani. Nella giornata di ieri entrambe le famiglie hanno presentato denunce di scomparsa, la famiglia di Giulia ai carabinieri di Vigonovo, quella di Filippo a quelli di Teolo. Immediate sono scattate le ricerche coordinate dalla prefettura di Venezia. Sin dalle prime ore è scattato il tam tam sui social con gli amici in prima linea a rilanciare appelli. Giulia ha capelli castani, lunghi la frangetta e gli occhi scuri, sabato indossava una gonna marrone e un maglione azzurro. Filippo, occhi chiari, capelli corti castani, indossava sneaker bianche, jeans chiari con un elastico alla caviglia, felpe e giubbotto nero. I carabinieri stanno setacciando tutta l'area intorno al punto di quello che potrebbe essere l'ultimo avvistamento e stanno sentendo i familiari, gli amici, i compagni di studio dei giovani iscritti entrambi alla facoltà di ingegneria di Padova. Chiunque avesse notizie o avesse visto i due giovani è pregato di rivolgersi alle forze dell'ordine. Ultimo pagina, era stato arrestato per mafia e percepiva dal 2019 il reddito di cittadinanza senza averne diritto, denunciato dalla Guardia di Finanza di Conegliano, un uomo residente nella Marca. Arrestato nel 2014 per associazione a stampo mafioso, estorsione e rapina, possedeva auto e terreni, eppure da 4 anni percepiva il reddito di cittadinanza intascandosi una somma di 20.000 euro. Denunciato dalla Guardia di Finanza di Conegliano, un pluripregiudicato residente nella Marca che dal 2019 riceveva mensilmente il sussidio dopo aver presentato all'INPS una documentazione volutamente incompleta. È emerso che nella documentazione che lo stesso aveva presentato per ottenere il beneficio all'ente erogatore, all'INPS, vi erano diverse omissioni. Una tra tutte la omessa dichiarazione dei suoi precedenti. Non solo l'arresto, diverse le omissioni riscontrate dagli investigatori.
Il richiedente aveva omesso di comunicare il possesso di diversi autoveicoli, 5 autoveicoli e diversi terreni, oltre al possesso di alcune quote di partecipazione in una società. In attesa a giorni dell'inaugurazione della nuova cittadella della salute di Treviso, l'USL 2 fa il punto sulla carenza di medici e sulle liste d'attesa. Con la nuova cittadella della salute di Treviso pronta ad entrare a regime nelle prossime settimane, c'è un nodo sul quale l'USL 2 lavora ormai da anni ed è quello dei sanitari, che pagano una carenza di professionisti che ha origini lontane nel tempo. Lo spiega il direttore generale dell'USL 2 Benazzi, che ripercorre le tappe che hanno portato all'attuale situazione, ad iniziare dal patto di stabilità dell'allora governo Monti tra 2010 e 2011, che aveva stabilito un tetto di spesa pari ai costi del 2004, meno 1,4%. Per cui nessuna regione poteva superare questo, pena ovviamente una serie di problemi, quindi avevano un blocco delle assunzioni. Questo blocco è andato avanti fino al 2019. A questi si sono aggiunti 38.000 pensionamenti in Italia dei medici classe 53-57. A fine 2020, causa pandemia, il Ministero dà il via libera a nuove assunzioni. Però non si trovavano più i medici perché l'imbuto formativo dell'università non ne aveva ovviamente prodotti in più. Nonostante questa tempesta perfetta, come l'ha definita Benazzi, tra il 2021 e il 2022 l'USL 2 è riuscita ad assumere 39 medici specialisti in più rispetto a coloro che hanno cessato il rapporto di lavoro, 59 invece i primariati assegnati nell'ultimo biennio. Si attende la fine 2024 per andare a regime, anche se per alcune specialità, vedi dermatologia, si farà fatica a trovare professionisti. In questo caso si ricorrerà alla telemedicina o a medici stranieri. Le specialità dove non troviamo specialisti devono essere gestite con l'intelligenza artificiale e la telemedicina. Medici stranieri, magari figli di immigrati nostri, dico l'Argentina per non dire qualche altra nazione, che quindi parlano l'italiano, si sono laureati magari e anche specializzati là. Il direttore Benazzi definisce eroi i medici che hanno deciso di rimanere nel pubblico e che stanno lavorando intensamente anche per recuperare le liste d'attesa, 10.800 i cosiddetti galleggiamenti tra visite specialistiche ed esami strumentali. 5.600.000 euro destinati dalla Regione all'ULSS per questa partita, 1.000 prestazioni a settimana recuperate. A fine anno si punta ad azzerare le 8.000 risonanze e TAC galleggianti. Un lavoro incessante che l'azienda sanitaria ha deciso di riconoscere con il benessere organizzativo. Stiamo pensando anche qui a Treviso di creare l'asilo nido per le nostre ovviamente collaboratrici, quindi per agevolarle nel lavoro. Abbiamo già affiancato lo sportello con uno psicologo causa le aggressioni che purtroppo sono abbastanza numerose nei loro confronti. Stiamo facendo dei corsi di formazione eccetera, stiamo facendo la banca delle ore. L'assessore regionale Elisa De Berti oggi a Silea ha fatto il punto sulle infrastrutture in Veneto e nella Marca. Io non la considero un'opera in sospeso, cioè è proprio un'opera che sta aspettando la definizione burocratica di un passaggio che è obbligatorio, che verrà fatto. Parte dal Terraglio Est l'assessore regionale De Berti nel fare il punto sulle infrastrutture che il Veneto e la Marca attendono, ad iniziare proprio dal collegamento tra Dossona e la rotatoria del Cafoncello, opera al centro di accesi dibattiti con i comuni di Treviso e Casier da una parte e il quartiere di Sant'Antonino dall'altra, ma ritenuta strategica per alleggerire il traffico lungo il Terraglio. Nonostante se ne discuta da anni, per la vicepresidente della regione ormai i tempi sono maturi. Il progetto definitivo è pronto per andare in gara, si sta attendendo la definizione dello stanziamento delle risorse del Fondo per lo sviluppo e la coesione, con il Terraglio Est inserito come priorità. Ormai è questione sostanzialmente di poco tempo, appena verrà definito si partirà insomma, e si potrà andare avanti. Altro fronte aperto, quello del quarto lotto della tangenziale. Qualche settimana fa è stato definito l'accordo con ANAS che dovrà stanziare le risorse della progettazione in carico a Veneto Strade. Nel momento in cui Veneto Strade è pronta con il progetto, con il Ministero faremo inserire lo stanziamento per la realizzazione.
A queste opere, di cui si discute da anni, si affianca un'infrastruttura nelle ultime settimane al centro del confronto tra regione e sindaci interessati, la Via del Mare. Dopo l'aggiudicazione definitiva, sul piede di guerra i primi cittadini che temono le ricadute che questa arteria potrà avere sui loro comuni. Siamo qui per aiutare i territori, non per passare sopra qualcuno, puntualizza De Berti, che spiega come il prossimo passo sia la firma della convenzione. Nel momento in cui ci sarà un interlocutore per la realizzazione, aggiunge ancora l'assessore, a quel punto ci sarà un preliminare e si andrà avanti con le ulteriori fasi di progettazione. Allora, in quel momento apriremo un tavolo con il territorio. La mia intenzione è di monitorare la viabilità interessata, anche quella circostante, per confrontare la situazione prima e dopo la realizzazione della Via del Mare. Per vedere se le preoccupazioni dei sindaci effettivamente danno esito confermato, oppure alla fine sono preoccupazioni che potrebbero poi non rivelarsi effettive. Assessore De Berti, che ha preso parte questa mattina all'inaugurazione della nuova rotatoria a Lanzago di Silea. Consegniamo alla cittadinanza un'opera che è una importante messa in sicurezza, che non riguarda chiaramente solo Silea, ma anche appunto tutti i comuni limitrofi. È un nodo viario fondamentale che finalmente è stato messo in sicurezza con la collaborazione della Regione Veneto, con l'aggiunta di una pista ciclabile di collegamento verso il centro cittadino di Silea e con l'adeguata illuminazione. Un'opera completa dunque in un luogo strategico per la mobilità dell'Interland, frutto della collaborazione tra enti, regione e comune innanzitutto, per un importo complessivo di quasi 700.000 euro. Taglio ufficiale del nastro per la nuova rotatoria di Lanzago, dove fino a qualche tempo fa sorgeva il pericoloso incrocio tra la strada regionale 53 e via Callalta, e ridurre gli incidenti in una Marca sempre più maglia nera è la priorità. Certo, guardate, oltre 60 morti l'anno scorso, 2.300 incidenti, ci dicono che noi amministratori dobbiamo avere come focus principale quello della sicurezza stradale e del benessere della viabilità, e perseguire il più possibile anche quella che è la mobilità lenta, quindi le vie ciclopedonali che portano le persone in sicurezza a scegliere anche un mezzo alternativo rispetto all'auto quando possibile. Un cambio di abitudini e quindi di infrastrutture, questo l'orizzonte, almeno a Silea. Stiamo già lavorando alla pista ciclabile di via Pozzetto a Sant'Elena e appunto stiamo proseguendo a stralci per completare quella che è la rete delle piste ciclabili del comune di Silea. Io vorrei chiudere il mio mandato avendo completato tutta la rete e ce la stiamo mettendo tutta. Qualche istante di pubblicità e poi torniamo in diretta tra poco. Siamo tornati in studio con la politica, partiamo dall'autonomia perché la legge sta per approdare in Parlamento. Soddisfatto il leghista Stefani, presidente della Commissione per l'attuazione del federalismo, all'inizio di una settimana che definisce determinante. In questo momento noi stiamo andando ad approvare una legge che porterà più responsabilità, più efficienza, ma soprattutto modernità ad un paese, perché il federalismo è la direzione dei paesi moderni. L'autonomia arriva in Parlamento e il leghista Alberto Stefani, presidente della Commissione bicamerale per l'attuazione del federalismo, parla di passaggio fondamentale per il raggiungimento del principale obiettivo del Carroccio. Questa settimana sarà dato il mandato al relatore per appunto riferire in aula e quindi ci sarà il voto al Senato. Un passaggio importantissimo perché è uno dei due passaggi in Parlamento, poi ci sarà il voto alla Camera e la legge quadro successivamente sarà legge, quindi siamo davvero ad un passo dall'approvazione e questo risultato davvero ci dà tanta soddisfazione. Soddisfazione che si scontra con la progressiva perdita di fiducia da parte dei veneti nella reale possibilità di concretizzare una legge che conferisca alla Regione maggiori poteri, eppure, dice Stefani, il traguardo è a portata di mano. In Veneti ci hanno creduto fino ad adesso, siamo stati in grado adesso di ottenere questo risultato con un governo di centrodestra che ha posto l'autonomia al centro dell'agenda politica del Paese. Autonomia fondamentale per ridare ossigeno alla sanità che resta, dice il segretario della Lega, la migliore d'Italia, che ne dica l'azzurro Flavio Tosi. Oltre 4 miliardi di risorse in più consentiranno di gestire diversamente personale e servizi erogati. Sono soluzioni che devono arrivare a livello nazionale e che saranno sicuramente agevolate da una migliore forma di autonomia. Questo è l'unico modello, l'unica modalità che la Regione potrà assumere per risolvere il problema.
La corsa verso le amministrative a Mogliano, dopo le primarie il centro-sinistra ha il suo candidato Giacomo Nilandi, intanto la Lega conferma l'appoggio politico all'altro candidato, l'attuale sindaco Davide Bortolato. È un risultato sicuramente chiaro, inequivocabile, che dà un mandato pieno al sottoscritto e alle persone, alla squadra che l'ha sostenuto fino a questo momento. A Mogliano il centro-sinistra ha avuto pochi dubbi, lo dicono i numeri, anzi i voti nelle primarie. Sarà Giacomo Nilandi il candidato sindaco per le amministrative di giugno. Sotto 102 votanti, Nilandi porta a casa il 70% delle preferenze, con 564 voti, una vittoria netta su Tiziana Bau, coordinatrice della lista Spazio Libero, che firma la sua corsa a 234 voti. Penso che sia anche compito mio e di tutte e di tutti quanti tutelare anche quel 30% di persone che invece, pur appartenendo al centro-sinistra, aveva preferito una leadership diversa, per tentare veramente di avere un'unità di intenti e di continuare ad allargare sempre di più la nostra comunità politica. Unità di intenti, postura politica che sembra adottare anche il centrodestra, nonostante l'uscita dalla Lega nel 2022 dell'attuale candidato sindaco di Mogliano, Davide Bortolato, l'appoggio politico del partito sembra però garantito. Davide Bortolato si ricandida a sindaco, viste le vicissitudini avute con la Lega, voi siete pronti ad appoggiarlo oppure no? Assolutamente sì. E come mai? È la domanda scontata. Perché erano tensioni che riguardavano un po' l'amministrazione, che riguardavano equilibri tra sezione e amministrazione. È stato fatto un congresso provinciale dove è stato cambiato il segretario provinciale e sono stato rieletto io. I rapporti con Davide Bortolato sono sempre stati ottimali e penso che Davide Bortolato sia l'unica figura che può essere ricandidata oggi a Mogliano per continuare il lavoro che ha fatto. Davide Bortolato e Giacomo Nilandi, centrodestra e centrosinistra, al momento 2 candidati sindaco ma un unico obiettivo. È una sfida molto interessante perché comunque riguarda 2 persone che hanno 2 punti di vista diversi sulla città ma che sono entrambi innamorati del territorio dove sono nati e cresciuti, per cui conto che sia una campagna elettorale molto leale, priva di colpi bassi e dove soprattutto possiamo fare un servizio alla città parlando di quelli che sono i temi che gli interessano e poi saranno i cittadini a scegliere quella che è la prospettiva migliore. È il momento di passare alle notizie da Belluno e provincia. Ancora senza esito al momento le ricerche di Doriano Gasperini, il 65enne di Limana, uscito nel primo pomeriggio di sabato e mai più rientrato a casa. Imponente la macchina delle ricerche, posto di comando avanzato alla cava di Praloran, poco distante dalle rive del Piave. Droni e unità cinofile, l'elicottero dei Vigili del Fuoco e quello della Guardia di Finanza di Bolzano, dotato di un particolare dispositivo che intercetta le telefonate, e poi uomini a terra e in acqua, Vigili del Fuoco e Soccorso Alpino, specializzati nella ricerca dispersi in ambiente ostile, anche oggi impegnati a setacciare palmo palmo la vasta area pianeggiante che costeggia il Piave fra Pralorana e Cesa di Limana. Nulla. Di Doriano Gasperin, il cacciatore di 65 anni di Limana, uscito sabato attorno alle 2 del pomeriggio per una battuta di caccia, non c'è traccia alcuna. Il suo fuoristrada è stato trovato lì dove era solito recarsi, vicino alla cava di Praloran. Finestrini abbassati, effetti personali all'interno, portiere aperte, indizi che lasciano pensare che il 65enne non intendeva assentarsi né spostarsi molto. Eppure l'uomo, conosciuto a Limana anche per il suo impegno nel volontariato, non si trova. Un'ottantina di soccorritori ieri, altrettanti oggi, a fare la spola con il posto di comando avanzato dei Vigili del Fuoco e il centro mobile di coordinamento del soccorso alpino. Per il secondo giorno consecutivo, con il calar della sera, le ricerche sono state sospese per riprendere domani all'alba. Per tutta la nottata nella zona, Vigili del Fuoco e Soccorso Alpino garantiranno il presidio notturno.
Colpo di scena nell'assetto societario di Nevegal 2021, la società che la settimana scorsa si è aggiudicata in raggruppamento temporaneo di impresa con Dolomiti Strade la gestione in concessione degli impianti di risalita del Colle. Il presidente Massimo Slaviero ha ceduto i 4/5 delle sue quote a Giancarlo Ingrosso, già dirigente di Lattebusche, oggi in pensione con una lunga esperienza politico-amministrativa tra Comune di Belluno e Comunità Montana. Ingrosso sarebbe il trade union tra Nevegal 2021 e Nevegal 365, la società a maggioranza algerina che fa capo a Kamel Layaci, che nelle scorse settimane non ha fatto mistero della sua intenzione di rilevare la 2021. La stretta finale per una serie di operazioni cruciali per il Colle è attesa nelle prossime ore. Da un lato l'acquisizione del pacchetto di maggioranza di Nevegal 2021, dall'altro la firma davanti al notaio per l'acquisizione degli impianti da parte del Comune di Belluno, che contestualmente li darà in concessione al raggruppamento di impresa Dolomiti Strade Nevegal 2021. La decisione è stata presa e già suscita la rabbia del sindaco di Val di Zoldo. Dal prossimo anno scolastico l'istituto comprensivo zoldano sarà accorpato a quello di Longarone. Il passaggio sarà formalizzato domani in regione. In una fase storica nella quale tutti ci laviamo la bocca per la montagna, tutti, cioè veramente alla pancia della gente, salviamo la montagna, aiutiamo la montagna, poi di fatto non si fa però. E quindi di cosa parliamo? Almeno smettiamola di dire che vogliamo salvare la montagna, diciamo semplicemente che i servizi andranno tutti quanti in pianura, ne prendiamo atto e ci organizzeremo diversamente. È un fiume in piena, Camillo De Pellegrin. Dal prossimo anno scolastico il suo comune perderà l'autonomia dell'istituto comprensivo Dante Alighieri, che sarà accorpato al comprensivo di Longarone. Il plesso scolastico rimarrà tale e quale, ma segreteria e dirigenza saranno trasferiti a Longarone. La notizia era nell'aria da tempo, da quando sono iniziate in provincia le riunioni con la consigliera delegata Serenella Bogana, pronta a sollecitare i sindaci dei comuni ove insistono scuole sottodimensionate. Meglio ragionare per tempo anziché subire le decisioni calate dall'alto, il mantra di Bogana, che però oggi fa i conti con l'accelerazione impressa dalla Regione Veneto. Domani a Venezia l'incontro del distretto formativo e ormai non si può più tornare indietro. Vuol dire per noi effettivamente togliere l'anima alla scuola. I genitori dovranno andare tutte le volte a Longarone per cercare appunto di informarsi o di avere un dialogo col preside. In mezzo i problemi della viabilità, croce della Val di Zoldo. Dal punto di vista dei freddi numeri, spiega il sindaco, la manovra ci sta, ma qui la questione è un'altra. Ci si dimentica del differenziale montagna, ci si dimentica che c'è una legge che sta arrivando che premia la montagna, no? La legge su Calderoli sulla montagna, che prevederebbe che le aree disagiate di montagna venissero trattate in maniera diversa, non pare, quindi da una parte c'è un tentativo, dall'altra si azzera il tentativo stesso. Noi siamo una realtà periferica, isolata, dovremmo poter contare su un nostro comprensivo e non essere accorpati con un comprensivo che è quello di Longarone, amici tutti, ma due realtà completamente diverse. Non regaliamo sogni se poi con ogni passo vediamo che vengono perlomeno infranti, e questo non va bene, perché la gente poi si mortifica e accresce quel malessere che continua a pervadere la montagna. Folla alla fiera di San Martino, in migliaia per tutto il giorno hanno scelto il centro di Belluno per il tradizionale appuntamento d'autunno legato alle celebrazioni del Santo Patrono. Da Piazza Duomo a Piazza dei Martiri, lunghi serpentoni di gente a farsi spazio fra bancarelle e stand gastronomici. L'edizione 2023 dell'antica fiera di San Martino va in archivio con numeri quasi da record. In migliaia, sin dalle prime ore del mattino, si sono riversati nelle vie del centro di Belluno, pur se la giornata dal punto di vista climatico non era partita sotto i migliori auspici. Il clou nel pomeriggio, quando riuscire ad accaparrarsi un sacchetto di caldarroste è stata un'impresa. Soddisfatti gli operatori dei mercati ambulanti, soprattutto quelli che in città hanno portato i frutti del raccolto di stagione letteralmente presi d'assalto. Tutto è filato liscio. A monitorare gli ingressi al centro storico gli uomini della protezione civile e della polizia locale, pronte a intervenire anche le ambulanze dei volontari, così come le forze dell'ordine che in un caso a metà pomeriggio davanti al Teatro Buzzati hanno caricato 2 giovani trasferiti al comando dell'Arma in Viale Europa per controlli. Un weekend fitto di iniziative, quello dedicato al patrono di Belluno e della diocesi, iniziato sabato mattina con la messa in cattedrale. Ora spazio al rush finale del Festival del Legno organizzato dal Consorzio Belluno Centro. Fino a domenica prossima è possibile votare per l'assegnazione degli ultimi premi alle sculture realizzate per l'ex tempore, che sono esposte a Palazzo Fulcis con orario continuato dalle 10 alle 18:30.
È davvero tutto, grazie per essere stati con noi, vi lascio le previsioni del tempo, buona serata. Busti, tutori e protesi di arto personalizzati. Ortopedia e sanitaria Lolato. A Treviso e Montebelluna. Lolato, soluzioni per star bene. Bentrovati al meteo. L'alta pressione anche martedì 14 novembre assicurerà tempo stabile e soprattutto clima mite per il periodo. È la cosiddetta estate di San Martino. Vediamo insieme i dettagli. Sul Veneto cielo nuvoloso o coperto con nebbie sparse in pianura e nelle valli prealpine. Nelle ore diurne avremo una parziale diminuzione della nuvolosità, specie sui monti, e in dissolvimento le nebbie. Non è esclusa poi anche qualche locale schiarita. Le temperature saranno in lieve aumento, minime sui 3-6 gradi, massime invece comprese tra 11 e 14 all'incirca. Ci spostiamo ora sul Friuli Venezia Giulia. Anche in questo caso il cielo risulterà piuttosto nuvoloso, come vediamo dalla grafica, con possibili locali nebbie mattutine in pianura e nelle valli. In tarda serata e nella notte probabili deboli piogge sparse. Temperature minime tra 5 e 10 gradi, massime sui 13-16 gradi. Infine diamo uno sguardo alla situazione del Trentino Alto Adige, dove non mancherà un'alternanza tra sole e nubi con isolate piogge sui confini più a nord. Temperature minime intorno ai 3 gradi, massime sui 17 all'incirca. Dal meteo di Antena 3 per ora è tutto, grazie per l'attenzione e arrivederci. Entra nel mondo Lolato. Da oltre 40 anni un team di professionisti per migliorare la qualità della tua vita. Centro del piede con servizi di podologia, laboratorio per la produzione di plantari e calzature su misura,